a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Siamo oggi tornati qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare l'album di un artista che non credo che molti di voi conosceranno in quanto è un emergente. Sto parlando di Italo Svelto, il suo primo album ufficiale, Theremin. Se avete visto la mia reaction a P-Boy 2 di Glason, avrete avuto già modo di sentir parlare di lui. Come Glason fa parte di Fiamma Gang e come lui secondo me è davvero un artista molto versatile. Questo è il suo primo album ufficiale, come dicevo, ma ho già avuto modo di sentire qualcosina e l'ho visto star bene su più sound. Questa che vedete è la cover dell'album. L'artwork è stato fatto da Lent, vi lascio il link al suo Instagram in bio e vi scrivo qua sotto il nome, perché secondo me questa cover merita un casino. È una delle cover più belle che ho visto quest'anno, sia per quanto riguarda album americani che italiani. È molto astratta, in basso si possono vedere elementi che compongono un circo o comunque un parco divertimenti, in alto c'è un arcobaleno e poi al centro c'è questa faccia capovolta. Questa che vedete invece è la tracklist, 12 tracce, 5 feat, Glason è presente in 2 tracce e praticamente possiamo notare che c'è quasi tutta Fiamma Gang al completo. Di queste 12 tracce, 3 ne erano già state estratte e le potete trovare ovunque, il disco è presente su ogni store digitale. Tutte le tracce sono state prodotte da Kid Sub, che è colui che poi ha mixato e masterizzato l'intero disco. Io direi che possiamo pure iniziare con l'ascolto. Prima traccia, Grande Buio. Faccio sti soldi e spendo senza scrupoli, mi chiedi perché appena ho soldi li sperpero. Cazzo, puoi perdere soldi, puoi perdere tempo, puoi fare soldi ma il tempo non lo recuperi. Ho visto il futuro, ora non tremo più, tremo più. Eppure sento ancora il magnitudo, magnitudo. In testo demoni ad un rendezvous. Ho visto la luce in mezzo al grande buio. Io non punto in alto, io vado dritto alle cosce. Se farò il platino mi sarò schiarito la voce. Il diavolo è nei dettagli, Dio nei piccoli gesti. Per questo unisco le mani ma tu guardi gli anelli. Una prima traccia per partire molto aggressiva, complice anche il beat che mi è piaciuto. Ribadisce nell'outro il fatto che lui in questo album si sia messo completamente a nudo, come un verme appunto. Si possono già notare alcune caratteristiche dell'artista. Una tra queste è la voce, che vagamente mi ricorda quella di Axos. Avete avuto anche modo di sentire numerosi riferimenti a personaggi storici o comunque cose che compongono il passato. Io purtroppo ammetto che non tutte le ho colte. Avrei voluto sentirla con un testo sotto, purtroppo non l'hanno ancora caricati su Genius. Passiamo alla traccia numero 2, I bambini stanno male. Con i vecchi mi faccio eremita, sto pensando che non mi alzo stamattina, c'è il sole beffardo. Che tu confondi fantasia con anarchia, signorina. Non sarò un nuovo messia, però un messaggio. Per lei sono come strisce ed io sono qui. Sono qui, sono qui, sono qui per te. Dimmi perché puoi stare male. Non è niente di che, non è niente. Per bambini cosa piange a fare? Mostrarsi felici nel farsi bastare le briciole, mostri bastardi nell'indole, farsi nemici per cifre ridicole. Tu che mi dici ti ha reso invincibile, temo di no. Anche questa seconda traccia mi è piaciuta, in particolare il ritornello che lo trovo davvero molto orecchiabile. Per il resto abbiamo due strofe molto rap e in generale direi che questo album si apre proprio come un album rap. Sempre per lo stesso discorso poi di Vita Vera mixtape di Tedua, direi che è una ventata d'aria fresca per il periodo che sta passando il rap in Italia. Passiamo alla traccia numero 3, L'inverno più freddo parte 2. Come vi dicevo, se avete visto la reaction a P-Boy 2 di Glason, avete avuto modo di vedere che c'è la traccia L'inverno più freddo, che appunto è la parte 1 di questa canzone, entrambe ispirate a Coldest Winter di Kanye West, e come la parte 1 è feat Glason. Sei la voce di Frank Ocean, la linea della vita che si accorcia. Serotonina per chi non ha più le lacrime. Un accendino bianco in tasca, mi stai dando corda. Cosa farai di me? Cambiato per te, così crudele. Mi è piaciuto davvero tanto il ritornello di Glason. Vedete quando vi dico che sono versatili, perché passano da fare robe comunque abbastanza rap, specialmente Glason, magari che le fa anche su una wave un po' più trap o comunque West Coast, e poi sono comunque capaci di fare canzoni del genere. Avrei preferito anche una strofa di Glason, anche se la canzone già dura un po', quindi con una strofa di Glason in più sarebbe durata ancora di più. E sinceramente non mi sento in dovere di togliere né la prima né la seconda strofa di Italo, che comunque mi sono piaciute molto. Quindi in fin dei conti va bene così. Passiamo alla traccia numero 4, Principe, feat Catra Martinez e Glason. Sotti mi riempie di messaggi con faccine tristi, sciutati buca come gli scarafaggi nei griff. Vendo un foto con le traps, cinzo la tua trap, sembra un jingle, kids up alle drumstar come Ringo. E mio figlio sarà un principe, non sarà stato nessuno. Ritrovato morto in stanza, macchie di sangue sul muro. Andrò in culo, bro. Young fiamma, la mia troia sembra americana. Il mio amico spara senza mettere la bandana. Farò fare Shiva un
gira in tutta la Calabria. Siamo la famiglia Andrina, siamo... Tutti e tre mi sono piaciuti. Avevo già sentito un piccolo spoilerino di questa traccia e avevo capito che comunque era una traccia hardcore. Tutti e tre hanno resuscitato una cosa che ormai in Italia non vedo più fare a nessuno. E non mi venite a fare nomi: ma Rapper X lo fa da 50 anni. Se lo fa da 50 anni e nessuno ne parla, ci sarà un motivo. Il ritornello trasuda proprio il pop. Mi ha dato proprio le vibes di ascoltare un pezzo rap. Poi Catra con la voce che ha, secondo me ci sta un sacco bene sul pezzo. Glason ha fatto la strofa che personalmente mi è piaciuta di più. Passiamo alla quinta, No Choppa. Le sorti che ho baciato sono meretrici. Dentro al mio armadio trovi scheletri, ma vestiti chic. Voglio una troia da Ankara, interni in Alcantara. Soldi fa scomme coi prelievi in banca, ma vestiti come ad una festa in maschere. Siamo geni tristi, blu da Vinci, giù da finti amici di sti tempi. Trust nobody, ho rispetto pure No Choppa. No Choppa, ti spengo pure No Choppa. No Choppa, non ho filtri come Backwoods. Guardo backwards, un background di la N. Le casse very N-word, dentro al backpack. Anche in questo caso il ritornello l'ho apprezzato davvero tanto, affiancato poi da due strofe totalmente infuocate. Poi non so se ho sentito bene, ma a un certo punto c'è una skit. Dovrebbe essere 2M sul beat come Tony, sempre di Fiamma Gang. Per il resto nelle strofe si diletta in giochi di parole, incastri, switch di flow, e devo dire che ho apprezzato tutto. Traccia numero 6, Edmund & Jeffrey. Questa traccia era già uscita, feat. Ammon. Quando non so come il fuoco che brucia coi verdi fatti sotto banco. L'8 marzo spralzezzato ma su una schiera di figli del diavolo. I'll fuck your party, baby, long drink. Ti fai innamorare di Acme. You no, sai che stiamo a due passi da te, dove te ne accorgi, ci ha passato troppo tempo. Faccio pentecoste a Paris Sharon. Voglio troie birra a pari prezzo. Le mie scarpe in zona appariscenti. Faccio affari qui da affari spenti. Cioè stasera non bevo, mi inviti a cena, non credo. Ti svegli freddo, sveglio come il sega freddo. Se una sega non freddo. Sicuramente questa traccia si differenzia dalle altre, anche per il beat. È un po' più leggera rispetto alle altre, devo dire che ci sta, perché alleggerisce un po' il concept del disco. Ammon mi è piaciuto, tra l'altro fa una rima tipo non ho mai pianto per una svastica su una statua, una cosa del genere, e direi che è attualissima visto le cose che stanno succedendo in tutto il mondo per George Floyd. Il ritornello mi è piaciuto molto, specialmente quando poi alternano le loro voci. Passiamo alla traccia numero 7, Vuoto feat. Young Camel. Le due grandi mele come due New York, io chiudo pezzi tipo due in un'ora. Tu sempre sul pezzo, ma nel senso stai sempre sul pezzo. Ti ho il tuo naso cola, spruzzo de parfum, Dior Sauvage, pompo 21 Savage in macchina sta. Ma dentro mi sento vuoto, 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 vuoto. Non voglio che fai le foto, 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 foto. Neanche so per chi voto, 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 voto. Se stai piangendo goto, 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 goto. Tengo big tits come nel back, tengo big things nel mio backpack. Tra poco 21 sono un blackjack, sto su beat esplode, faccio il big bang, 9 bici. Un'altra traccia sicuramente cattiva. Il ritornello in questo caso si distingue molto da quelli che ci sono già stati nell'album, e devo dire che è un fattore molto positivo in quanto permette di variare nel disco. Come avete avuto modo di sentire, strofe molto veloci, piene di incasso, soprattutto quella di Italo Svelto, ma anche quella di Young Camel non mi è dispiaciuta. Passiamo alla traccia numero 8, Lady Lola. Evia mi costa una costola, Eva costa una giornata di sodo. Ma in cima il Golgotha nel corno d'Africa è sodomia solo se pornografica. Le mie emozioni c'è un impero come Carolingi, sono Waluigi con la cash di peach. Voglio waifu bici solo digitali, solo immaginarie. Lady Lola, ogni volta che pensa al suicidio poi si compra un paio di Prada. Lady Lola, aveva il deserto negli occhi, ti giuro sembrava in Nevada. Ma ha portato il cielo del nord di città, ti giuro sembrava in Nevada. Bellissima, non so perché esattamente mi sia piaciuta così tanto. Sarà perché forse ha un mood totalmente a parte rispetto agli altre tracce del disco. È praticamente uno storytelling, parla di questa ragazza identificata come Lady Lola. Il mix mi ha lasciato un po' perplesso, nel senso che forse la voce sua mi sembra un po' troppo bassa, ma è anche a causa di un effetto che gli hanno applicato. Poi c'è una citazione che fa sono Waluigi con la Cardi Peach, e si riferisce ai personaggi di Super Mario Go Kart, e me l'ha fatta prendere bene perché io ci giocavo tantissimo da bambino, quindi bella così. Passiamo alla traccia numero 9, Boy Band. Anche questo era un singolo già estratto. Da bambino sognavo di avere una boy band. Lei vuole fare la groupie ma soltanto con me. 30 secondi da qui a Marte, non è punk granché. Non è che incito all'odio, ma se mi agiti vomito. Inciso un cuore, un emoticon sopra la pietra pomice. Ma tu dici che ad amarti non sono un granché. Copri quelle gambe con delle parigine. Le tue labbra miele sangue, sembri la peregina. Troia, non invitarmi a fare una pericena.
molto figa anche questa, ha una wave un po' più rock, non è sicuramente il termine adatto, però vi fa capire quantomeno meglio cosa intendo. Il beat mi ha dato anche molto vibes di Got Boy Click e quindi Lil Peep e tutti gli artisti su quella wave un po' emo, e lui secondo me ci sta molto bene anche per la voce che ha. Passiamo alla traccia numero 10, Persian Brown feat Chioda. Fissa il muro, qua la nebbia quando piove sale, sono dolce quando piove sale, cena giù e fa da commensale, mangi maschi ma sei dimagrita, siamo come mantidi ma sembriamo gli amanti di Magritte. Questa mi è piaciuta un casino, pur in questo caso sarà perché è totalmente diversa poi dal resto delle canzoni dell'album, ma ve lo giuro l'ho apprezzata tantissimo. Il beat super figo, pieno di influenze da più generi secondo me. Chioda fa un ritornello veramente fantastico che azzecca in pieno il mood della canzone. Molto probabilmente è quella che fino adesso mi è piaciuta di più dell'album e che riascolterò un bel po' in loop. Ora passiamo alla traccia numero 11, la title track, Termin. E ci ricasco come una vedova sull'altare, le tue parole sono l'eco di un'epoca chiusa a chiave. Adesso che più cresco più capisco mio padre. Non mi senti ma se vieni qui, vieni qui. Pure se non mi tocchi io sono per te come un termine. Sono stufo di rendere troie immortali, incidendo pezzi a incontrarti, tutti quei gesti degli altri tu mi disprezzi. E come darti torto, non ti ho insegnato ad amare ma ti ho insegnato ad amarti. Sono praticamente due tracce, entrambe mi sono piaciute molto. Il sample della seconda specialmente mi ricorda tanto una canzone, solo che ovviamente non mi viene in mente il nome. Tra l'altro mi piace molto una cosa che dice, dice: sono stanco di rendere troie immortali, perché come potete immaginare un artista appunto quando fa una canzone magari è di amore e parla di una ragazza, alla fine vuoi o non vuoi questa troia diventa immortale, perché appunto poi specialmente se la canzone diventa famosa, ma a prescindere anche se non se ne incula nessuno, ci sarà sempre quella canzone, quindi questa ragazza di cui si parla nella canzone rimarrà per sempre. Vi faccio un esempio stupido: Beatrice e Dante nella Divina Commedia. Passiamo alla traccia numero 12, Keep Your Friends Close. Ha detto che per quelli come noi la pena è piacere, la pena è un pacere, la neve nera pece, vanno ricercate fondamenta per le tue macerie. Ora che la testa mi è gravida, li partorisco qua su, laddove mi basta una sola. Il cielo si tingerà col mio sudore, la terra con il vostro sangue, la vigilia del ritorno del vero signore sancisce che è l'ora di piangere, pioverà piombo sopra tu red carpet, aspetto il giorno seduto in disparte. Un altro abbastanza pesante se vogliamo, la produzione mi è piaciuta molto, un testo molto personale, molto biografico specialmente nella seconda strofa. In generale l'album si apre in una maniera abbastanza dark e si chiude in una maniera altrettanto cupa. Poi nel corso dell'album troviamo canzoni varie, da quelle più hard a quelle un po' più sentimentali. Devo dire che nel complesso ho apprezzato molto questo progetto. Lui sicuramente ha una buona abilità nel rappare, infatti ci sono un sacco di giochi di parole, di incastri, switch di flow, metriche belle, e quindi questo è sicuramente un album che consiglio a chi poi effettivamente piace il rap, ma allo stesso tempo non trascura neanche la creatività, infatti possiamo trovare anche pezzi molto sperimentali, il tutto accompagnato da una voce molto particolare che riesce a fare molto bene entrambe le cose. Io spero che con questa reaction voi abbiate trovato un artista interessante, soprattutto un album che poi effettivamente vi piaccia. Quindi scrivetemi nei commenti cosa pensate dell'album e dell'artista. Iscrivetevi al canale nel caso in cui non lo foste. Condividete questo video con i vostri amici in modo tale da far conoscere Italo Svelto a quante persone più possibili. Noi ci vediamo con un prossimo video. Slept.